Il gioco del calcio, ultimo rito sacro della nostra società secondo Pasolini, per il giovane Mastino è un'ambizione e un'ossessione, coltivata nel piazzale sotto casa con un pallone sgonfio e un rivale più bravo con cui misurarsi. In punta di piedi è il poetico lavoro della compagnia Bianco Fango, in scena soltanto sabato 16 al nuovo teatro Sanità. E fuori dai percorsi del Polybus segnaliamo il Macbethu, diretto da Alessandro Serra, in scena al teatro Bellini fino a domenica. Una riscrittura della tragedia scozzese di William Shakespeare che adotta codici e gesti ancestrali della Sardegna e la stessa lingua sarda per colorare di nuova tenebra la sanguinaria vicenda dell'opera. Il nuovo teatro Sanità potrà essere raggiunto col Polybus, la navetta gratuita del comune di Napoli disponibile su prenotazione.